Valerio, il tuo assistente personale Valerio, che me lo metti il tempo per un piatto di pasta? Cucaiolo, leno fresche Valerio, il tuo assistente vocale preferito Valerio! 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 Valerio, per piacere, che tu mi dai la ricetta del napredotto? Temprate a tu favoli tutti gli odori Poi tu ci butti il napredotto Sarsina verde e bicchiere di noivino Io comunque il brodo lo faccio con il dado Il dado? Ma quale dado? Ma te tu sei ribombato Valerio, ma funghi che ne ha fatto i punti? Dice di tronno, uno che io non l'hai, uno che io non l'hai Alla fine gli riporto il tronno Valerio, mi dì una cosa Ma piantare la macchia Antonini, da dove mi conviene passare Adora nacchero, io mi fermerei a montagnare a mangiare una schiacciata o una sbriciolona Valerio, che me ne giri una Sì, però chi la fa la piccia Valerio, il tuo assistente personale Valerio! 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 Valerio!